Ma è uno là Ma è uno là Comunque non ha senso quest'arma L'auricola proprio Qual è? Il bar Ci dobbiamo muovere Qua sotto no? No è salito uno C'è uno sopra Guarda così Fatto Ma che schifo Possiamo restare? Quanto cazzo non fa danno quest'arma Bombonata E' quella del gioco E' quella del gioco Dov'è questo gioco? E' qua Uno me l'ha dato L'altro non lo so dove è andato Credo si sia arrestato No è ancora a terra Fatto E' quella del gioco Crackato I bingati mi sparano Si Li vedo queste nella casa Eccolo Sono fatto per conti allo shop Vabbè Via autoress Un autoress Un autoress Un autoress Un bombardamento Crackato qua Chi l'ho fatto Nooo Quello è one shot Che cu**o Matti a sinistra Dombeni di attento e vai guarda che c'è mori guarda che c'è il primo in the game si guarda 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 il mio level up guarda il mio level up brava la carica sta partita grazie